l'altra star della serata. Un applauso, Fabio Armigliato, reduce da aver conquistato il premio Beniamino Gigli. Vai! Attestato di Ligure Illustre 2023 e Cigno d'Argento a Fabio Armigliato. È uno dei tenori più importanti della scena lirica internazionale, vero? È acclamato dal pubblico grazie alla vocalità, all'impressionante registro acuto, all'innata musicalità, alle capacità drammatiche e al grande carisma che rifonde ai suoi personaggi. Nato a Genova, si diploma al Conservatorio Niccolò Paganini, debuttando giovanissimo nel Simon Boccanegra, piuttosto che niente, di Verdi. Una rapida carriera lo ha portato ad affrontare i ruoli più importanti nei più prestigiosi teatri del mondo, dal Metropolitan Opera House di New York al Teatro alla Scala di Milano, passando per l'Opéra de Paris e San Francisco, il Teatro Real di Madrid e la Wiener Staatsoper. Emozionanti le sue interpretazioni di Mario Cavaradossi in Tosca, considerato interprete di assoluto riferimento, acclamato nel ruolo dell'Arena di Verona al Teatro Real di Madrid, alla Fenice di Venezia, in una tournée in Giappone, con il Teatro dell'Opera di Roma al Teatro alla Scala di Milano, diretto da Lorin Maazel, e alla Royal Opera House di Londra, direzione di Antonio Pappano. Da ricordare lo strepitoso debutto nella Forza del Destino all'Opera di Monte Carlo, La Fanciulla dell'Ouest a Roma e Tosca, Turandot, il rinato Teatro Pertruzzelli di Bari, un teatro nuovo da pochi anni, è debuttato il ruolo di Rodolfo in Luisa Miller al Teatro Opera House di Zurigo. È stato protagonista al Festival Puccini di Torre del Lago con una nuova produzione dell'opera La Fanciulla dell'Ouest, creata per festeggiare il centenario. Dopo il debutto in Otello all'Opera Royal di Liegi, ripetuto anche a Valladolid in Spagna, è stato insignito del primo premio internazionale Tito Schipa, quelli come me se lo ricordano, nella città di Ostuni, e proclamato cittadino onorario della città di Recanati nel nome del grande tenore Beniamino Gigli, ricevendo altresì il premio Non ti scordare di me. Protagonista di programmi TV, di divulgazione dell'arte operistica, di numerose registrazioni discografiche e delle attività sportive benefiche legate alla Nazionale Italiana Cantanti, attore cinematografico, protagonista nel film To Rome with Love di Woody Allen, ideatore del progetto musicale da recitare Cantando, Cantango, ecco dove era il trucco, Cantando, non è un refuso, è Cantando, certo, spettacolo dedicato all'arte del tango di cui è protagonista. Grazie Fabio, potevi farlo il doppio, ti ringrazio. Allora, grazie Fabio, se voi poi ci sentiamo vi do la parola perché parlate un po', sì, certo, faccio venire Enzo Passi, Carola Stagnaro, facciamo una foto di gruppo col sindaco. Grazie. Bene, bravi. Grazie. Grazie. Allora, grazie Carola, grazie Fabio, grazie. Nostro special guest di questa serata, Liguri nel Mondo, l'associazione dei Liguri nel Mondo, Fabio Armigliato, un artista veramente a livello internazionale. Noi ti ringraziamo innanzitutto per essere stato qui con noi e l'attestato di riconoscimento. Allora Fabio, veramente parla dei Liguri nel mondo, del tuo cuore nel mondo.
L'emozione è ancora tanta, è una serata veramente meravigliosa, bellissima di condivisione per quello che è il nostro impegno con queste comunità che ci sono nel mondo, dei Liguri, dei Genovesi, come ha detto il sindaco Bucci, che ci ha onorato della sua presenza. Io poi sono particolarmente emozionato perché cominciamo con l'anno prossimo, l'anno dedicato a Puccini, a 100 anni della sua morte, e per me saranno proprio la celebrazione dei 40 anni di carriera ad agosto del prossimo anno, e quindi per me Premio Puccini è un onore, un piacere di poterlo portare sempre in giro con la mia genovesità, come ambasciatore di Genova nel mondo e adesso anche come ambasciatore dei Liguri nel mondo, quindi cosa ci vuole di più? Quindi un grande anniversario e una grande emozione anche sentire questo collegamento con gli altri Liguri del mondo che insomma questa sera insomma, sono rimasti con noi per qualche minuto e da tutto il mondo. Io ho nel cuore l'Argentina, dove ho cantato moltissimo, l'Uruguay, dove ho registrato il mio disco di tango, il Venezuela, molti posti dove ho veramente ricordi bellissimi e dove ci sono tantissime comunità di genovesi nel mondo che è bellissimo che possono essere unite nel nome proprio di questa associazione straordinaria che porta così le persone a poter avere un punto di contatto ed è indispensabile in questo momento che ne abbiamo veramente bisogno. Fabio, noi ti ringraziamo e lasciamo insomma, con un tuo saluto e poi le immagini della tua performance di questa sera. Tanti auguri a tutti prima di tutto e buon anno e viva Genova e viva la Liguria sempre. Conoscere ancora di più quanto la radice del melodramma sia importante nella nostra cultura e nella nostra tradizione. Il melodramma italiano ha 5 secoli di vita e ha vissuto tramite tutti i più grandi compositori e tantissimi genovesi con la loro voce gli hanno dato lustro in tutto il mondo portando la nostra cultura, come ha detto il sindaco Pucci. Occorre che i giovani si riapproprino delle nostre radici, come ha giustamente detto, sottolineato anche Mario, e che possiamo di nuovo essere orgogliosi del nostro patrimonio, anche del patrimonio vocale e musicale che il nostro paese ricchissimo di tutte queste bellezze. Visto che c'è questo legame tra l'opera lirica come patrimonio immateriale dell'umanità UNESCO e tutte le culture, volevo ricordare, prima accennato nella lunghissima biografia che Mario ha letto, un progetto che io ho portato avanti, che è quello di recitare cantando, che unisce l'opera lirica alla canzone del tango, perché con l'opera lirica noi abbiamo insegnato a cantare in tutto il mondo, ma abbiamo anche creato generi musicali che sono l'unione di tante culture, come il tango. I miei amici Alessandro e Angela ci conosciamo da tantissimi anni e in questo progetto hanno anche sostenuto e partecipato, e quindi questa sera volevo farvi ascoltare 2 tanghi. Non abbiamo fatto nessuna prova, è una cosa improvvisata che quando c'era una grande cantante, non tanto nel passato, diceva sempre: mi danno sempre dei premi poi mi chiedono di cantare, e dice io non canto mai, era Mirella Freni. A me invece piace cantare, condividere con voi, ecco, un momento anche di condivisione. Allora, facciamo Volver prima? Sì, sì, vai, Yo adivino el parpadeo de las luces que a lo lejos van marcando mi retorno. Son las mismas que alumbraron con sus pálidos reflejos ondas solos de dolor. Y aunque no quise el regreso, siempre se vuelve al primer amor. La vieja calle donde el eco dijo: tuya es su vida, tuyo es su querer, bajo el burlón mira de las estrellas que con indiferencia hoy me ven volver, con la frente marchita, las nieves del tiempo platearon mi cielo. Sentir que es un soplo la vida, que 20 años
estrada que febril la mirada errante en las sombras te busca y te nombra. Vivir con el alma cerrada a un dulce recuerdo que lloro otra vez. Tengo miedo del encuentro con el pasado que vuelve a enfrentarse con mi vida. Tengo miedo de las noches que pobladas de recuerdos encadenan mi sueño. Pero el viajero que huye tarde o temprano detiene su andar. Y aunque olvido que todo destruye, haya matado mi vieja ilusión, cuando escondida una esperanza humilde que toda la fortuna de mi corazón. Volver con la frente marchita, las nieves del tiempo platearon mi sien. Sentir que es un soplo la vida, que 20 años no es nada, que febril la mirada, errante en las sombras, te busca y te nombra. Vivir con el alma cerrada a un dulce recuerdo que lloro otra vez. Il secondo brano è il tango più famoso in assoluto argentino, che è Por la Cabeza, che è famoso anche perché è stato usato in moltissimi film, tra cui Profumo di donna con Al Pacino, ve lo ricordate, quando ballava non vedente sulla pista con questa bellissima ragazza. Por la Cabeza. De un noble potrillo que justo en la raya afloja al llegar y que al regresar parece decir: no olvides, hermano, vos sabés, no hay que jugar. Por una cabeza me dejó de un día de aquella coqueta ensueña mujer que al jurar sonriendo el amor que está mintiendo quema en una hoguera todo mi querer. Una cabeza, todas las locuras, su boca que pesa, borra la tristeza, calma la amargura. Una cabeza, si ella me olvida, importa perderme mil veces la vida, ¿para qué vivir? Cuántos desengaños por una cabeza, yo juro mil veces no vuelva a insistir, pero si un mirar me llega al pasar, sus labios de fuego otra vez quiero besar. Basta de carreras, se acabó la timba, un final reído yo no vuelvo a ver. Pero si algún tingo llega a ser fija el domingo, yo me juego entero, ¿qué le voy a hacer? Una cabeza, toda la locura, tu boca que pesa, borra la tristeza, calma la amargura. Por una cabeza, si ella me olvida, ¿qué importa perderme mil veces la vida? ¿Para qué vivir? Grazie, grazie a voi.
Ballerini, un applauso ai ballerini.